Sei il nuovo inviato di Sportisi? Sky Sport io sono. Ah, tu Sky Sport. C'è il mio. Spingete, per lui non ci sono. Lo sport insegna che quando prendi un cazzotto devi essere bravo non solo ad incassarlo ma anche a restituirlo a tua volta, e c'è una squadra che in una settimana di cazzotti può darne ben 3 per dare una sveglia a tutto il campionato. Amici di Sportisi, ribentrovati da Francesco Cammuca allo stadio Ali Caoli di Piana degli Albanesi. Questa è San Giorgio Piana Partinica Audace, turno numero 11 del campionato di eccellenza Sicilia Girone A, e siamo di nuovo sul campo di una delle belle storie del campionato, il principale campionato regionale di calcio, che la settimana scorsa ha conosciuto per la prima volta in questo torneo il sapore amaro della sconfitta. L'ho conosciuto al termine di una partita comunque combattuta, comunque giocata ad armi pari su un campo altrettanto difficile da espugnare come quello di Castellammare del Golfo. Ma adesso arriva, come detto anche prima, il primo di 3 esami molto importanti per la squadra guidata da Filippo Chinnici, che nel giro di una settimana dovrà affrontare per l'appunto 3 partite molto importanti. Si parte da quella di oggi, che chiaramente è l'unico focus degli Arbresce e del tecnico di Belmonte, e quella contro il Partinica Audace, una squadra giovane che ha dimostrato tutte le proprie qualità in queste prime giornate, sta affrontando senza paura e senza timori reverenziali un torneo che per tanti dei giocatori presenti in organico è il primo anche tra i grandi, dopo trafile giovanili. Poi ricordo la partita di mercoledì, il recupero della tanto discussa sfida sul campo dell'Oratorio Marineo, dopo la non omologazione dello 0-2 emerso poco più di un mese fa. E poi sabato un altro campo complicato, se non altro per la sua conformazione, il Franco Lo Monaco di Palermo, per la gara contro la Parma del turno numero 12. Quindi fondamentalmente ci sono 9 punti in palio in 7 giorni per la squadra rossonera. Ma prima, come detto, c'è l'esame Partinica Audace, che guarda anche con un certo interesse alla zona alta della classifica, mentre inizia la partita, quindi mettetevi comodi, prende il via San Giorgio Piana Partinica Audace, dicevo, proprio della squadra oggi in tenuta bianca con inserti verdi. Bravo, nossa! Che segue Mica evidente! gli avversari di giornata ad una sola lunghezza di ritardo. È evidente, non me ne faccio fare! Allora andiamo È evidente! alle formazioni, partendo proprio da quella di casa, mentre intanto occhio a questo attacco subito bloccato dalla Minsi, ma bloccato soprattutto dall'intervento del secondo assistente e del direttore di gara per un fuorigioco fischiato ai danni di Crisantus, giocatore da tenere d'occhio in casa Partinica Audace. Ma andiamo prima con le formazioni, prima con quella di casa, con il San Giorgio Piana che schiera la Minsi 6 tra i pali. I terzini saranno a destra Gracci col numero 2, a sinistra Giorgio Chinnici col numero 4. I centrali sono Parisi, prima da titolare nella sua nuova squadra in casa, mentre attenzione alla ripartenza, subito l'uscita di Sisei sui piedi del numero 45 Aggio. Dicevo della formazione del San Giorgio, completando la linea difensiva con Parisi c'è Capitan Duli. Qui intanto interviene Gracci a supporto di Lamin Sisei. In mezzo al campo ci sono Acquaviva con il numero 6 Corso, ed è un grande ritorno questo per lui, maglia numero 8. E infine Agustin Bonamaison con la maglia numero 7. In attacco il tridente pesante, per la prima volta totalmente a disposizione di Filippo Chinnici, con Pietro Balistreri che agisce da boa, da punta centrale. Alla sua destra c'è il Cianci Torres, a sinistra Totò Maltese
Dall'altra parte risponde il Partini Codace di mister Riccardo Abbenante, che schiera in porta Cascione, poi con il numero 2 Rubino, con il numero 8 Caciccia, numero 4 Najib Sekoum, numero 5 Cina, numero 6 Fili, numero 7 Barbara, numero 45 Aggio, numero 9 Crisantus, numero 10 Pulizzi, numero 11 Davide Marino. Attacca qui Torres, scambio con Acquaviva non preciso, allora può ripartire il Partini Codace con questa chiusura di corso. Ricordiamo l'iniziativa che la LND con i suoi distretti regionali ha esteso anche su indicazione di quella che è la CGC e il CONI per la giornata mondiale contro la violenza di genere. I giocatori indossano un segno rosso sul volto proprio per simboleggiare Lionello, fatti vedere. la Lionello solo. violenza contro le donne. Qui intanto lancio di Duli alla ricerca di Torres, Da esce battere Santier. a ridosso Aspetta, della lo sa. sua area di rigore Antonio Cascione. Il cross intanto di Gracico, poi testa a mettere fuori da parte di Filippo, la palla è buona per Torres che controlla, spara col destro, palo! E poi Maltese da 0 metri la mette fuori. Doppia clamorosa palla gol, 3,5 sul cronometro. Buona. Scatta Grande Ciccio. subito forte con i giri giusti il San Giorgio Bene. Piana. Va bene. Ciccio, Ciccio. Giorgio, Direttore Giorgio. di gara che Ciccio. andiamo Agu. ad indicare per dovere di cronaca il signor Fabrizio Narcisi Ciccio, vieni qua, vai, della sezione di Agrigento. Sono della sezione di Palermo i due assistenti, ovvero sia Luca Iannazzo, che è il primo assistente, quello che aggira davanti alle due panchine, e Gaspare Piragni che aggira invece sotto Satago. la curva, sotto gli spalti della Licauli. Per il momento assente la curva West. Dall'altra parte buona rappresentanza soprattutto di bambini in casa Partini Codace. Qui la palla verticale di Mona Maison, chiuso in questo caso maltese, poi la palla messa in mezzo di testa. C'è l'intervento da parte di Cina, poi la gestione da parte di Barbara che lancia lungo, colpo di testa di Ciccio Corso a mettere fuori sulla pressione da parte di Aggio. E allora sarà fallo laterale con Gabriele Rubino. Dietro acqua. Dietro acqua, in linea con Ciccio, acqua. Non ce la dà. Bravo acqua. In linea con Ciccio, acqua. La palla controllata, spalla alla porta, poi il lancio a cercare Crisantus, ancora Corso a mettere in fallo laterale. In linea con Corso. Poi dopo eventualmente va avanti, va bene lì. Buono. Se l'ha rimessa qui Crisantus, trattenuto da Duli. Attenzione perché la palla viene recuperata e c'è il servizio in mezzo per Caciccia, ancora il tocco, c'è il gol ma viene annullato, fuori gioco. Non ti fermare, Duli! C'è il difensore sulla linea! C'è il difensore sulla linea! Le proteste qui da parte di mister Riccardo Abbenante. Qui il gol annullato a, se ho visto bene, Solo c'è! al numero 45 Aggio, con la giocata tentata da Pulizzi. Col tiro svirgolato la palla sarebbe uscita, quindi l'intervento da parte di Aggio non è stato, non ha invalidato il gol più di tanto perché la palla non sarebbe entrata, ha però portato. Ah, scusa! Intanto il signor Iannazzo invita Filippo Chinnici a indossare una casacca, visto che indossa una felpa bianca che è lo stesso colore della maglia indossata dal Partini Codace. C'è la rimessa per Torres che non riesce a controllare, poi Graci propone dentro, prova a saltare Balistreri, alle sue spalle c'è un avversario, poi Corso recupera, cerca di ciclare su Giorgio Chinnici, allunga la falcata su Aggio, mette in mezzo il pallone, Balistreri cerca la girata, non la trova,
Poi esce dalla sua area Cina Crisantus, Lionello, dietro, Aggio Lionello. cerca la corsa di Crisantus, parte con netto vantaggio Tuli, aiutato anche da Parisi. Gioca! Solo c'è, porta palla, c'è. Primo volto nuovo dall'inizio della stagione, comunque da questa porzione di stagione per il San Giorgio Piana, difensore proveniente dal settore giovanile del Palermo. Ultima esperienza per lui alla San Cataldese in Serie D. Qui verticale di Gracia a cercare Bonamaison. Bravo, bravo Agu! Cascione Bravo a Agu! scorrere. Va bene Ciccio, buono. Buona Ciccio, bravo, bravo. Bravo, bravo Agu! Intanto Cascione pian piano arriva. Seconda stagione per lui a Partinicoli, che ha iniziato la stagione 23-24 al Casteldaccia in eccellenza. Ritorna in una categoria in cui ha giocato anche con le maglie, tra le altre, di Aspra e Don Carlo Misilmeri. Approfitto del momento per andare ad indicare qualche risultato come il 2-1 di una delle gare che stiamo trasmettendo in diretta, ovvero il 2-1 dell'Accademia Trapani sulla Don Carlo Misilmeri. Ha appena segnato Cerniglia. Dall'altra parte gol di Secan e Mbaye. Altri risultati: 3-0 per il San Vitolo Capo, che sta letteralmente demolendo il Lascari Cefalù. Stesso risultato anche per la Folgore Castelvetrano sul Casteldaccia. Nessuna novità invece da Marineo Gela, che inizia alle 15, così come Super Giovane Castelbuono Castellammare, Unitas Sciacca Marsala. Anzi, in realtà ha appena segnato il Marsala, gol di Pedalino, quindi avanti la squadra di Brucculeri. Ma intanto occhio a questo calcio di punizione, se ne va ad occupare Agustin Bonamaison. Direttore a rientrare, in realtà uno scarico indietro per Chinnici, che prova a metterlo in mezzo, non esce bene dal suo piede questo tocco. Poi Fili apparecchia in realtà per Torres, che prova a liberarsi. Ancora Torres, spalla alla porta, fermato proprio dall'intervento da parte di Cina e Fili, due stangoni della linea difensiva di mister Abbenante. Qui il tocco di Graci, non trova nessuno in maglia nera, e allora Antonio Cascione va a rinviare, una brutta palla però. Allora si riparte con il San Giorgio Piana che la rimetterà con le mani. Si scusa Cascione con compagni e mister. Duli arriva corso a prendersela, capitano, con quello che aveva raccolto la sua eredità in termini di fascia, in attesa del rientro dall'infortunio. Qui Fili chiude su Palistreri in maniera regolare, poi Graci prova a buttarsi in un imbuto, va a pressare, e poi palla che torna da Cascione. Secum allarga, poi il servizio indietro per Rubino, ancora Najib Secum, il termometro del gioco della Partinicodaci, anche se qui sbaglia il tocco per Barbara. Allora rimessa subito per il San Giorgio Piana. Sono trascorsi i primi 11 minuti del primo tempo, mentre appare la prima bandiera rossonera, che è il segnale dell'arrivo della curva West. Intanto colpo di testa a metter fuori da parte di Alessio Barbara, uno dei pochi over in campo. Anche se in realtà in qualche maniera Partinicodaci è riuscito ad alzare l'età media dei suoi interpreti rispetto alle primissime partite. Qui Acquaviva, a proposito di giovani, viene fermato dall'intervento di Marino, che cerca di innescare i compagni, non può arrivare Aggio. Va bene Santi, va bene Lionello, giochiamo. E allora riparte Giorgio Chinnici, che torna ad occupare quello che fondamentalmente è il suo ruolo principale, quello di esterno difensivo. Lui che ha giocato fondamentalmente da braccetto di sinistra per gran parte delle partite che abbiamo visto e commentato del San Giorgio Piana. San Giorgio Piana che però perde palla.
Crisantus ha anticipato la Graci. Bravo Fra, guarda la palla Fra. Scivola, Ciccio incastati qua, eventualmente. Bravo. La rimessa per Marino, poi Caciccia in qualche modo prova a toccarla, alla fine la guadagna il San Giorgio con Parisi che alleggerisce dalla Minsi 6. Vieni qua, grazie. Parisi solo. Battuto solamente dal tapin vincente Attacca la porta, di Adamo Piero. nella gara della Matranga. Occhio dall'altra parte a Torres, ha anticipato È giusta Totò. l'intervento, se ho visto bene, di Filì. E allora altro fallo laterale in zona d'attacco per il San Giorgio che attacca a pieno organico nella metà campo avversaria. Graci sbaglia il tocco, poi Acquaviva recupera, alla fine Caciccia risolve, Va viene bene Ciccio, fermato, buona. palla direttamente sul fondo, sarà rinvio E andiamo sul corso per Cascione. Ricordo che potrete seguire in contemporanea altre 2 gare della prima ho fatto cenno, ovvero sia quella tra Accademia Trapani e Don Carlo Misilmeri, che sta per giungere alla fine del primo tempo, Ciccio, letteralmente in Ciccio, contemporanea a quella che Ciccio. state guardando adesso, cioè quella in corso al Failla di Castelbuono tra la super giovane di Marco Vittorietti e il Castellammare già citato, guidato da Gianluca Cardinale. Mentre intanto è arrivato anche il quarto gol della Folgore, al 40° gol di Priola. Sta volando la squadra rossonera di Castelvetrano, mentre quella rossonera di Piana degli Albanesi sta trovando fin qui un osso duro nel Partinico Dace. Del resto, al netto della gara da recuperare i padroni di casa, c'è la minima lunghezza di ritardo tra le 2 squadre. Qui intanto gomito largo. Aspetta, vedi che si è fatto. Bravo. Si rialza Caciccia dopo lo scontro con Graci, che ha portato alla punizione per il San Giorgio Piana nel corso del minuto che porta allo scadere del primo quarto d'ora. Ora Mason, controllo e virata, prova a portare a spasso palle d'avversario il numero 7, poi tocco per Torres, dialogano l'ex Geraci e l'ex super giovane, palla sventagliata sul secondo palo, stacca Maltese che viene anticipato e scavalcato alla palla, poi bravo Chinnici a recuperare, viene fermato a Secum, ancora si lotta, ancora il 4 rossonero in possesso, cerca il filtrante per Torres che viene intercettato, e allora Aggio per Crisantus, controllo, ancora Aggio, può controllarla con calma, si propone Caciccia, si propone Barbara, servito quest'ultimo. Caciccia 1 contro 1 con Graci, decide di andare ancora da Barbara, poi Aggio, tocco largo, Crisantus largo per il cross, decide invece di sterzare, prova il sinistro, debole, bloccato senza problemi dalla Minsi 6. Intanto il fischio contro il Partinico Dace, che non piace a Riccardo Benante. Cerca conforto, cerca dialogo con il primo assistente. Intanto lancio di Parisi a cercare la corsa di Acquaviva, che è partito in posizione regolare. Acquaviva è sul fondo, viene rimontato da Caciccia, ottimo intervento. Pulizzi, Caciccia cerca ancora il triangolo, poi non riesce a controllare il pallone, rimessa San Giorgio. Intanto il direttore di gara estrae un cartellino giallo per l'assistente di mister Abenante, trattasi di Giuseppe Mazzola. Totti. Sì. Direttore di gara che appunta il nome dell'allenatore in seconda del Partinico Dace. C'è rimessa per Graci, sovrastato Balistreri, ci sarà un secondo tentativo sempre con le mani per il numero 2 di casa, ancora a cercare Balistreri, colpo di testa questa volta in anticipo su Cinà, allontana Secum, poi Duli, non benissimo di testa, prova a intervenire di piede ma viene anticipato da Aggio, la sfera è dalle parti di Marino che allarga alla ricerca
di Barbara, fallo di Giorgio Chinnici, calcio di punizione, giallo per il numero 4 di casa. Gianni, i primi li lascio, poi i secondi devo scappare dietro. Indicazioni soprattutto per Cacicia, molto sollecitato in queste prime fasi di gioco su entrambi i lati del campo. La linea, Giorgio! Santi! Veloce, Tanto Secum chiama a salire, inizialmente voleva chiamare a salire i centrali, poi sia Cinà sia Filì rimangono bloccati e allora pronti per il calcio di punizione, se ne occupa neanche a dirlo Najib Secum, che sventaglia su Sisei. Il rinvio subito a cercare Torres, di testa Filì, di testa Cinà, sulle mani di Cascione. Aspetta, non c'è bisogno, Gaci, vieni dietro. Ha cercato l'effetto sorpresa da subito la Min Sisei. Perfetto, ora giocano di qua e Non è uscito bene il lancio per Santi Torres. Pulizzi scambia con Cinà, poi spazio per la corsa di Cacicia che allunga la falcata contro Rosso. Stop and go, poi chiusura di Graci, sul rimpallo ancora Cacicia. Ci pensa Parisi a svirgolarla, la palla rimane in campo, prova a staccare Marino, c'è l'allaccio tra Marino e Graci, fallo di quest'ultimo, punizione Partinico. Già battuta la punizione, c'è l'inserimento di Marino per la palla, rimane lì e Aggio non trova la porta. Qui occasione per devi fischiare tu, devi fischiare. intanto le proteste da parte di Ciccio Corso, che voleva e ci poteva anche stare in un certo senso il fischio del direttore di gara per la ripresa del gioco. Sisei va al rinvio, scade il 20°, palla su Graci che interviene di testa, poi Cacicia anche lui di testa anche Parisi, Acquaviva di spalle e poi di testa anche lui, c'è il fallo di Pulizzi e qui il direttore di gara che invalida il lancio di Corso perché la palla era in movimento. Punizione ora per Ciccio Corso, sventagliata a vuoto maltese, la palla esce sul lato lungo del campo. Ce l'hai dietro Lionello! Rimessa per il San Giorgio Piana, scusate, per il Partinico Dacia, affidata a Barbara. Di testa Chinnici, poi Parisi alza questo strano pallone di testa Pulizzi, poi mette giù a Gio. Marino la tiene, quella palla giocata in avanti male da Barbara, la recupera il San Giorgio Piana. Appoggiati con Parisi. Duli va da Graci, pallone che rimbalza anche pericolosamente, arriva Corso. Fiondata, tesa, non si muove Torres. Mettiamoci bene, sali piede. Allora Cascione la gestisce con calma. Tocco per Cino. Il 4 a Tocco per Filippo. Lionello! Quel servizio verticale di Barbara su Aggio. Palleggio su Duli, palleggio anche su Corso, non riesce il sombrero. Poi chiude bene Giorgio Chinnici.
Lancio in avanti per la corsa di Maltese che arriva prima, Maltese accelera, Maltese in aria, uno sguardo in mezzo, Torres! Non l'ha colpita, l'ha ciccata questa palla. Dietro! Ancora il Cianci che litiga ancora col pallone e poi guadagna la rimessa. Lionello, Ciccio, glielo dici che sono Palla gol enorme questa per Santiago Torres, che ha proprio masticato il pallone col piede destro a porta sguarnita su una grande giocata di sacrificio, di volontà da parte di Maltese. Sponda di Balistreri, palla che rimane lì, poi allontanata, c'è corso. Arriva prima Marino che anticipa Graci, prova a passare, viene fermato da Acquaviva, si accontenta della rimessa Crisantos. Lionello. Dai. Aspetta, vieni qua. Stingi tu, occhio Giorgio, stingi Giorgio. Se la rimessa affidata a Caciccia. Senza palla. Marino, Bravo Lionello. prova a passare Bravo. poi testa di Acquaviva, poi il controllo da parte di Pulizzi, colpo di testa di Caciccia su Marino anticipato da Graci. Si lotta, c'è intensità, anche tanta bella gioventù da questa parte di campo tra Graci e Acquaviva da una parte, Marino, Pulizzi e Caciccia dall'altra, e rompe il vecchietto, ovvero sia Najib Sekoum, che la gestisce, poi cerca di scavalcare per Crisantos. Stava venendo incontro il numero 9, ha deciso di lanciare in profondità il 4, chiede più qualità Riccardo Benante. Grazie. La porta su, poi lancia, interviene Caciccia che è salito di colpi in questa fascia centrale del primo tempo, interviene Corso, poi la palla allargata da Marino per la corsa di Barbara che la tiene in campo, su di lui Chinnici, Barbara sarà sposto sul sinistro per crossare, palla che rimane lì, allontana la difesa per Acquaviva, non controlla e allora Caciccia, Pulizzi, Sekoum rischia e la perde, poi non riesce Torres a completare il recupero. Rubino si appoggia a Cascione, rilancio direttamente in fallo laterale. Tra l'altro San Giorgio Piana che prosegue nel suo periodo di stagione con diverse assenze. Sono 3 gli squalificati: Scalisi, Visconti e Cantus, 3 centrocampisti. Fuori per infortunio ancora Miliziano, che comunque è in via di recupero, così come Azzimati, potenzialmente prima della fine dell'anno solare del 2024 dovrebbero rientrare anche loro due. Qui intanto Barbara, inseguito da Maltese, che lo induce a forzare la giocata, a metterla in calcio d'angolo. Piero! Dovrebbe essere calcio d'angolo, infatti c'è Chinnici che attende l'arrivo del pallone che arriva adesso. È laterale, occhio, muoviamo. Come? Calcio d'angolo, il primo della partita per il San Giorgio Piana. Giorgio Chinnici ovviamente alla battuta col mancino, questa volta d'uscire. Chinnici chiama lo schema, poi propone il cross, pallone prolungato, lo controlla benissimo Torres che poi cerca la giocata individuale, viene fermato da Filì, colpo di testa di Bonamaison, chiusura Agu, fatti tu Agu! su Torres Giorgio! da parte di Rubino, secondo corner della partita, quindi un gioco Giorgio! sull'aria, visto che non potremmo vedere, non potreste vedere voi che siete a far da spettatore a questa gara, quello che è la traiettoria di Bonamaison ad uscire, colpo di testa da parte di Cina, poi raccoglie Acquaviva che va a calciare, la vuole tenere in campo Cascione, ci riesce, lo scappano per in avanti i suoi compagni. Giriamoci! Aspetta Leo! Facci Leo! Caciccia, intervento di corso dopo
La palla sferrata da Marino, poi Secum. Quaglio. Calma da Caciccia, chiude Graci, ancora Pulizzi, prova a passare, viene fermato da Duro, di questo è Acquaviva che interviene. Poi Bona Maison di qualità verso Maltese, controllo con il busto da parte di Maltese. Cerca luce per servire i compagni, trova Torres al limite, scucchiaiata a cercare Maltese, colpo di testa all'indietro da parte di Cina. Cercano Occhio Parisi. la giocata col ricamo i giocatori del San Giorgio in questo caso, non Lio, riesce. esci Lio. Vai Lio, Secum. la palla Lio. Palla per Pulizzi che Bravo. vede spazio per accelerare e se lo prende. Ancora Pulizzi, braccato da Corso, l'intervento ma per l'arbitro fischia la trattenuta del capitano del San Giorgio Piana. Un tocco in meno, mandalo, quello fa sempre. Occhio, Graci. Lionello. Tanto finiscono i primi tempi a Trapani e a Castelvetrano si arrotonda sul 4-0 il vantaggio del San Vito sul Lascari in caduta libera. Mentre Secum è pronto per la punizione, minuto 29 che è appena cominciato. Facile se non c'è. Secum attende l'arrivo di Caciccia. Cina su Filì. Occhio Graci, occhio Lionello. Sventagliata del 6 alla ricerca di Aggio che si è buttato nello spazio. Chinnici scorta, alla fine decide di intervenire. Corso. Gira. Cambio gioco con intelligenza dalle parti di Graci che può prendere campo. Graci decide di non forzare, guidato dal suo allenatore. Corso e Parisi. Santi. Graci va a prendere campo, è scivolato Marino che stava atterrando anche sulla mano destra. Ciccio. C'è la rimessa di Graci verso Torres, subentra Acquaviva con energia, mette poi in mezzo il pallone, non calibrandolo bene. Va bene. Lascione! Siamo atti. Atto. Oh, stiamo giocando, Santi. Alto. Bravo. È lunga, stringi il campo, Agu. Stringi il campo, Lionello. È lunga. Sali piedi. Un po' di incomprensione tra Cascione e i suoi Forte compagni. Parisi. È qua, Andrà a Parisi. lungo il portiere per Partini Caudace. Crisantus al duello con Parisi, poi stacca Duli. Acquaviva, Parisi, fallo laterale. Non esce. La palla è rimasta in campo, allora interviene Cina. Pulizzi in mezzo a due, cerca il dribbling anche se Parisi viene fermato. Poi Acquaviva cerca la verticale. Veloce. E poi Acquaviva che non coglie l'attimo per servire Torres con le mani. Il tocco è per Parisi. Santi, taglia, Santi. Chinnici. Solo. Parisi la porta su. Stringi. Maltese, sali. Cerca il movimento di Torres. Poi la palla lanciata. Primo perché poi non c'è più. Va bene. Vai Piero. Secum. Il 10 Leone. Qui Cina costretto a buttarla via. Occhio che sta arrivando uomo. E allora Parisi, Graci di prima sbagliato, interviene Pulizzi che poi interviene. Poi Corso fa scudo su Acquaviva che può partire. Buona Maison, tocco su Chinnici che mette in mezzo il pallone. Torres anticipato dall'ottimo intervento di Cina sulla diagonale. Caciccia, Secum, Cina, Caciccia, poi ancora Secum, cerca Marino, trova Crisantus che comunque non è male, ancora Marino, spalla alla porta, bravo Duli con la chiusura, ma c'è Secum. Verticale da parte di Pulizzi a cercare la corsa di Aggio all'altra parte, un po' scoperto il San Giorgio. Aggio lato corto, converge Aggio col sinistro, non trova il tiro, lo trova adesso Sisei, la palla ancora buona, il palo
da parte di Barbara. E qui ad un passo dallo 0-1 il Partinico Audace. Qui l'azione insistita da parte di Aggio, che ha aspettato fino all'ultimo per calciare. Bravo è stato Sisei, non in maniera definitiva, ma poi si è divorato il gol Barbara da 2 metri. La rimessa di Graci su Torres, scavalcato, c'è Secum, poi Aggio tra le linee viene fermato, allora Corso riesce a liberarsi, Balistreri con la palla in verticale verso Torres, forse un po' troppo affrettata, c'è comunque la pressione di Torres su Fili, che alla fine se la cava insieme a Cascione. Cina, Secum, qui non controlla Pulizzi che è più lesto sul rimbalzo, Torres ancora si lotta, alla fine viene allontanata in qualche modo alla difesa biancoverde e Acquaviva la mette in fallo laterale. Bravo Andrea! Va bene, va bene, va bene! Bravi raga, bravi, C'è la rimessa che verrà affidata a Caciccia nei pressi della panchina appena batte posizione della sua squadra. Veloce Agu dietro. Qui Marino in qualche modo forse gli sale sulle spalle Graci, ma si gioca, buona Mason, fronteggia Balistreri, poteva controllarla senza dubbio, poteva giocarla meglio il 9 e Cascione ne approfitta per controllare e rinviare. Duli, occhio qui al colpo di testa ciccato da Duli, arriva comunque la Misi 6. Corso, Sisei ancora, questa volta al piede. Pallone scucchiaiato dalle parti di Chinnici. Maltese può fronteggiare, poi decide di tornare indietro, non vuole perdere il pallone, viene però pressato. Ancora Maltese, la perde sull'attacco di Crisantus. Secum ritrova palla, servizio per Rubino. Ancora Secum. Gioca, falli correre, ce l'hai. Rubino per Barbara. Crisantus, Pulizzi, Crisantus, tocco sbagliato, arriva Corso, poi il recupero ancora da parte di Pulizzi, Crisantus però a passare dei centrali, scivolate di Chinnici, rimpallo che favorisce ancora gli ospiti, palla lunga su Crisantus, uscita di Sisei. Prima là. Corso, ultimi 10 del primo tempo in arrivo, la palla sulla corsa di Maltese, ancora una volta più veloce di Rubino. Maltese riesce a girarsi, la tiene in campo Maltese, mette in mezzo, ma la palla dovrebbe essere uscita e allora rinvio dal fondo. La segnalazione dell'assistente, del primo assistente del signor Iannazzo, anzi del signor Narcisio, ovvero Iannazzo. Andiamoci sotto per giocare. Giochiamo Lagu. Diamo soluzione a Ciccio sul corto. Ha alzato la bandierina prima che la palla arrivasse in mezzo, quindi optato per il rinvio dal fondo e non per l'angolo. L'anticipo di Corso sul lancio di Cina, poi Acquaviva lotta in qualche modo, prova a liberarsi, hanno la meglio i giocatori in maglia biancoverde, poi spacchina sul pallone Secum, recupera Torres, raddoppiato, si libera, c'è il tocco al limite, buona Mason, triangolo che si chiude, Torres fermato dall'intervento di Cina che usa il fisico, poi va giù, l'arbitro fischia. Che cos'è? Che cos'è? Agu, vinto. Uno ha vinto, uno ha vinto, volte non ha avuto pallone. Dammi qua, Totò. Via sta palla, Totti. Oh, piano. Tanto ghiaccio sulla coscia destra di Crisantus, mentre Secum gestisce, pressato da Corso. Poi entrata in ritardo da parte
dai, se gioca. di Acquaviva. Occhio piede dietro, piede. Occhio Duri. Piede Parte dietro, con la punizione di Cinà per Filì, il Partinico Dace. L'aspetta. Ancora i due che palleggiano, subentra Cacicia. Aspettalo. Filì, Secum, Cinà e Pulizzi. Poi Cinà con la verticale d'esterno, quasi anche un po' a rovinare questo buon giro palla. È quello che chiede a Benante, giro palla senza forzare, senza esagerare, ma sempre con il pallino del gioco qui, numero di Torres che evita l'intervento di Cinà. Torres sterzata anche su Pulizzi, ancora Torres si complica la vita sul secondo dribbling, poi però va a recuperare con volontà e si prende il fallo laterale. Qui croce e delizia nella stessa azione Santiago Torres, che forse poteva puntare verso la porta e non cercare l'ennesimo dribbling su Pulizzi che era già disorientato. Qui Torres agganciato forse da Cacicia, va giù senza fallo. Secum, colpo di testa di Marino che si scontra con Parisi, poi Graci controlla in qualche modo, la gira su Marino che la tocca forse con un braccio, è rimessa per il San Giorgio Piano, anzi no, rimessa per il Partinico Dace, secondo il signor Iannazzo. Aspetta, mettila fuori, Filì. Tant'è a terra Torres. Dottor. Si rialza Via. l'attaccante della super giovane Veloce, l'amico, stiamo giocando. finalista della scorsa edizione della Coppa Italia di eccellenza siciliana. A proposito di Coppa, si sono delineate quelle che dovrebbero essere le semifinali. Ricordo che da quel che si vocifera ci sarà il sorteggio integrale tra Vittoria, Città di Avola, San Vito Lo Capo e con ogni probabilità Unitas Sciacca. Ricordo il ricorso presentato e per il momento vinto dalla squadra saccense contro l'Athletic Club Palermo, che nella gara di ritorno ha schierato Pippo Raimondi in regime di squalifica e quindi per il momento vige lo 0-3 nella gara giocata 4 giorni fa a Terrasini, vinta sul campo dagli uomini di Racciti. Guarda Parisi, veloce. Qualora l'appello al quale hanno ricorso i Nerorosa venisse vinto, Ci sei Santi. Accompagna. andrebbero in semifinale proprio i palermitani, altrimenti semifinale per il team allenato da Angelo Galfano. Intanto a terra Torres ancora, questa volta per uno scontro volante, si è visto bene con Filì. Tanto è una rimessa per Graci, al di là del palo che costruisce un po' la visuale. Torres prova a liberarsi, viene fermato, subentra Corso che vince il rimpallo. Graci, Ricomincia. C'hai a Parisi calcio dietro. ribattuto per ancora Bravo. Graci che va da Parisi. Bravo. E allora sì, 6, ultimi 5 in corso nel primo tempo, vedremo se ci sarà recupero. Partita che però è andata via abbastanza rapida e scorrevole. Alzati prima, Ciccio, c'è Ragu solo. Viene incontro Bono Maison. Ora vieni! Graci, Bravo. palla Di prima. centrale per Balistreri. Bono Maison non semplice a controllare questo tocco. Facile, punto! Dietro E c'è allora può correre Marino che prende campo, vince il rimpallo, sempre Marino contro Graci, alla meglio quest'ultimo. E allora accelera il 2. Graci può prendere campo perché è disorientato Cacicia, palla per vie centrali, prova ad arrivare Balistreri, Secum gli taglia la strada. E allora Fili. Cina prova a palleggiare in un fazzoletto di campo il Partinico Dace. Rubino, Cina, anzi Fili, adesso Cina. Poi Pulizzi, Secum, Marino con qualità il Partinico, sbaglia però Marino. E allora esce Chinnici, fallo di Barbara, calcio di punizione. Tanto vediamo anche se ci sono aggiornamenti di risultato. La anzi il Castellammare in vantaggio sulla super giovane Castelbuono, il gol di Malik Ba.
quindi sotto la squadra di Vittorietti. Accelera Barbara che si impegna per tenere il pallone in campo e ci riesce. Ancora Barbara. Tocco per Crisantus. Passa Crisantus, ingresso in area, altra giocata, poi corso in calcio d'angolo. Giocatore di lunghe leve che ricorda la struttura fisica, mi si è concesso il paragone Nuan Cosimi. Poi però riesce anche nelle giocate sullo stretto di qualità. L'attaccante nato nel 1990, che tra l'altro è uno dei più anziani in squadra ed è tutto dire. 34 anni per lui. Occhio all'angolo, Diaggio verso Sisei. Sisei che va a lanciare con 3 contro 3. Lo scontro tra Barbara e Maltese, direttore di gara, che non ha visto. Poi Acquaviva prova a passare in mezzo a 2, spintarella da parte di Aggio che riesce a disorientarlo, prova a correre adesso il 45, sempre Aggio, evita Bonamaison, però corre in orizzontale, tocca per Caciccia. Ennesimo duello con Graci. Caciccia prova a tenere, in qualche modo passa ma lo ferma Torres. Allora prova a correre il Cianci, sbaglia però questa palla ancora troppo affrettata da parte dell'argentino. A buon gioco Cascione, ultimi 115 secondi del primo tempo. Manca, dopo averla trovata e sfiorata a più riprese in avvio, la zampata al San Giorgio Piano. Bravo Ciccio, bravo. Vicina all'entrata di Graci e il piede a martello. E allora punizione. Il rumore però, Stanno giocando, Santi, stanno giocando, Santi. Aspetta, laggiù. Uguale però, signore. Occhio Agu dietro, ce l'hai Agu. Gips e Cum col tocco indietro per Filì. Occhio Cina Farì. si orienta, la pressione di Torres che riesce a portare via il pallone al numero 5, uno dei primi errori della sua partita. E allora Torres, secondo palo Maltese, non arriva. Qui ha rischiato Cina, uno dei primi errori in fase di impostazione della sua partita. Tu sei solo, non ci andare, sono due, ti mettono in mezzo. C'è rinvio di Cascione a 30 secondi allo scadere del 45esimo minuto, di testa Parisi. Pulizzi, Secum. Tocco per Barbara che può puntare sulla destra. Ancora Secum. Barbara, fermata. È rimessa per il Partini Caudaci. Un minuto di recupero. Ringraziamo il signor Iannazzo per averlo anche spoilerato alla panchina e di conseguenza a chi vi sta commentando questa gara. Fallo di Secum su Maltese. Quest'ultimo reclama il giallo per il veterano del centrocampo del Partini Caudaci. E secondo! Santi! Santi, Duli! Santi! Su Santi! Duli, Ciccio, Graci. reclamata la palla su Torres, prova a staccare Cianci, in qualche modo la controlla. Acquaviva, corso, prova a scavalcare proprio a cercare Torres in posizione regolare, mette in mezzo il pallone, interviene Caciccia e poi Cina. Staccati, Ciccio. Parisi di testa, perentorio, poi corso anticipato da Crisantus, prova a chiudere in attacco il primo tempo il Partini Caudace. Nel primo tempo che stava per scadere. Aggio, guarda la porta e calcia, scheggia il palo esterno. Aggio proprio in chiusura di primo tempo ha rischiato di far saltare il banco. Aggio con la sua conclusione che termina sul palo. Diventano 2 i legni colpiti al Partini Caudace, 1 invece beccato dal San Giorgio Piana, e 0-0 all'intervallo all'Ali Caoli. Primo tempo molto divertente, un buon presagio in vista della ripresa per chi sta guardando questa gara
al netto di logiche di tifo, noi restiamo naturalmente collegati dall'Ali Cauli. Poi secondo tempo di San Giorgio Pena Partinica Audace, clip con le principali immagini targate sportivi. Poi torniamo qui. Coach Santino Coppa, esperienza nuova alla Stella Basket Palermo. Intanto partiamo dalle motivazioni che l'hanno convinta ad abbracciare questo progetto. Guarda, le motivazioni sono dettate più all'amicizia e alla stima dei dirigenti della Stella, sia Giacomo, il presidente, Giancarlo, Tiziana, insomma ci conosciamo dai tempi in cui io ero qui col Verga, quando abbiamo quei 2 anni e mezzo in cui abbiamo centrato la promozione in A1, e quindi è nata un'amicizia. Nel momento in cui, ma roba di 3 giorni fa, sono venuti a trovarmi a casa mia a Priolo, mi hanno chiesto questa mano d'aiuto, ma soprattutto la loro intenzione di affrontare il basket non più come da un punto di vista dopolavoristico, questo quantomeno sono state le loro parole, ma con un piglio più manageriale e più professionale. Ecco. E chiaramente non mi sono sottratto a questa loro simpatica richiesta per venire qui a Palermo, dove tra l'altro ho tanti amici, ho vissuto oltre questa parentesi col Verga, ho studiato qui all'ISEF ai tempi, insomma Palermo è una città che mi affascina e oltre mi affascina questo ritorno, ma sommesso direi, non siamo qui per fare proclami, chi mi conosce sa che mi metto sempre con grande disponibilità, con grande umiltà in questo, diciamo, in questo progetto come in altri in tempi passati, e queste sono le motivazioni. Ecco, visto che giustamente non si parla di proclami, parliamo un po' di progetto, di diciamo anche pianificazione in un certo senso. Cosa ci si può aspettare non tanto come risultati, ma quanto proprio come crescita del progetto dalla Stella durante il suo mandato, diciamo così? Non ci diamo delle tempistiche. No, non ci diamo delle tempistiche, anche perché, ripeto, mi sono catapultato qui in un contesto a me sconosciuto, proprio, per cui il nostro, ripeto, è un incontro che mi auguro con la loro progettualità, e soprattutto se riescono a trovare un minimo di mezzi, e con la mia professionalità cercare di far fare un balzo in avanti a una società che ormai vive da tanti anni, ma che così mi hanno detto i dirigenti, gli amici dirigenti, vorrebbero che un pizzico di professionalità in più, e poi chiaramente dove si può arrivare, dove arriveremo, è innanzitutto presto, ma è anche prematuro, perché chiaramente non si può. Io sono qui per una presa di visione, inizierò a conoscere le ragazze, inizierò ad allenarle, e già domenica, sabato prossimo sarò in panchina, ma ripeto, non c'è nulla da quello che possiamo assicurare, sia io che i dirigenti, e grande disponibilità, grande impegno, grande umiltà da parte mia, che mi calo in una realtà giovane, in una realtà non professionale al momento, per vedere a che punto e quali sono le potenzialità nostre, dico nostre, mi ci metto anch'io, per vedere di riuscire a fare un piccolo salto di qualità. Ecco, per chiudere, facendo un po' un piccolo termometro della situazione, non tanto del basket a Palermo, ma più in generale del basket femminile nella nostra regione. Non stiamo vivendo, per usare un eufemismo, il nostro miglior momento negli ultimi anni. La retrocessione, chiamiamola così, di Ragusa ne è un piccolo esempio.
quali possono essere le ricette o comunque gli ingredienti per far sì che il basket femminile in Sicilia possa rivivere delle stagioni un po' più esaltanti, oltre che come risultati ma anche come presenza sul palcoscenico nazionale? Ecco, questo è un po', intanto bisogna impegnarsi sul reclutamento e poi soprattutto i club onestamente vivono in un contesto difficile dove molto spesso le istituzioni non sono così disponibili ad aiutare e gli sponsor, la situazione anche economica del paese non aiuta a trovare degli sponsor, per cui questo contesto in Sicilia incide ancora ulteriormente rispetto a quello che è poi il contesto italiano, e quando un club come Passalacqua diciamo, è stato costretto, tra virgolette, ad autoretrocedersi, è un segnale forte, un segnale di allarme, e bisogna un po' tutti gli addetti ai lavori, ma non solo, ricorrere a insomma, trovare i mezzi per poter fare. Io negli ultimi anni ho vissuto a Malta, diciamo, sono stato coach a Malta dove ho vinto parecchio, tra l'altro l'ultima stagione partendo da 2-0 nei playoff, poi abbiamo vinto 3-2, quindi conquistando uno scudetto insperato con una squadra molto giovane. E devo dire che anche lì ho costruito, perché i presupposti non erano dei migliori, ma in questi 3 anni ho dato una spinta notevolissima al basket maltese, ho avuto riconoscimenti in questo senso anche da parte della federazione maltese. Mi auguro che anche in Sicilia, per rimanere proprio nel nostro contesto, anche in Sicilia ci sia una progettualità, e io per quel che mi riguarda darò il mio contributo, ma ripeto, una mosca bianca non può risolvere alcun problema. E naturalmente tutti insieme, chi ha a cuore lo sport, ma in particolare il basket, ci dobbiamo adoperare per cercare di superare questo gap rispetto già all'Italia, che è notevolissimo, perché la Sicilia sta attraversando un momento forse dei peggiori, e se non fosse per Trapani del presidente Antonini, a cui va il plauso maggiore, perché ha chiaramente nel giro di una stagione ha fatto vedere le vere potenzialità, quando un manager illuminato come il presidente Antonini si presta, e chiaramente con una progettualità diciamo manageriale ha dimostrato che anche in Sicilia e nel caso particolare a Trapani si possono ottenere risultati importanti. Abbiamo provato un po' un nuovo modulo, sapevamo di trovare una squadra che ci attaccava e ci attaccavano tanti uomini. I ragazzi oggi hanno fatto quello che è stato provato durante tutta la settimana e l'hanno fatto abbastanza bene, e non abbiamo lasciato, diciamo, tanti spazi. Nel primo tempo devo dire che abbiamo speso tanto, soprattutto i primi 33 minuti, 34 lì, perché era sempre un attacco, recuperare palle e attaccare. Poi loro praticamente, quando giustamente escono il secondo tempo, loro nel secondo tempo hanno fatto qualcosa forse un po' meglio all'inizio, però poi li abbiamo controllato abbastanza bene la partita. Anche quando è un ragazzo che ha giocato quasi tutte le partite, non ha saltato una partita, quindi è successo questo infortunio, speriamo non sia niente di grave. Mannina rientrerà già domani, domenica può venire direttamente già in panchina. Ryan non ce l'abbiamo, è andato via, è voluto andare via, aveva dei problemi in famiglia e se n'è andato, a quanto pare io so che è andato già in Francia, quindi non è nemmeno qua nelle nostre zone. Ryan non ha trovato lo spazio per poter giocare, anche perché noi avevamo i nostri 2 attaccanti, giocavamo in un modulo a 3, sul lato esterno abbiamo noi Lander che li facciamo giocare, quindi spesso e volentieri chiudono un po' le porte agli altri, agli over.
Noi prepareremo anche la partita con l'Ascoli come prepariamo tutte le altre partite. Speriamo di fare bene, ce la giochiamo a casa, cerchiamo di prendere più punti possibili. La salvezza è il primo obiettivo della stagione e poi dopo si vedrà quello che viene. Rientrano le squadre in campo alla Licaoli di Piana degli Albanesi 0-0 dopo i primi 46 minuti di gioco tra San Giorgio Piana e Partinica Audace, una partita che ha avuto più di un'emozione, più di un brivido nel primo tempo, in primis ad opera del San Giorgio con le occasioni, in particolare una sprecata da Torres a porta praticamente vuota, e dall'altra parte una rete annullata per fuorigioco a Pulizzi e brivido finale con prima con il palo di Barbara dopo una respinta di Sisei e poi con un altro legno colpito da Aggio nel secondo tempo. Non ci sono cambi rispetto alla prima frazione, quindi San Giorgio Piana che conferma il 4-3-3 con Sisei in porta, da destra a sinistra in difesa Graci, Parisi, Duli e Chinnici, in mezzo al campo Corso, Bonamaison e Acquaviva. In attacco il tridente pesante, quello composto da Torres, Balistreri e Maltese, risponde con questo, sembra quasi un 3-4-2-1 quello del Partinica Audace, con in porta Cascione, mentre intanto attenzione alla corsa di Torres. Poi proseguirò con la lettura della formazione del Partinico. Cross messo in angolo da Filì. In porta c'è Cascione nel Partinica Audace, in difesa ci sono Rubino, Filì e Cinà. Sugli esterni a destra Barbara, a sinistra Cacicia, in mezzo Secum con Pulizzi, sulla tre quarti Aggio e Marino a supporto di Crisantus. Si rialza Cinà e che c'è un calcio d'angolo sul quale difendere per il Partinica Audace. Sulla palla c'è Agustin Bonamaison, fischia l'arbitro
La battuta sul primo palo allontana Caciccia. Poi Acquaviva appoggia a Corso che agisce da ultimo uomo con calma. Si rialza la linea del Partinico. Corso non vuole lanciare, si appoggia ancora a Lionello Acquaviva. Ancora Corso. Veloce tu. Dulì. Veloce tu. Controllo non perfetto, però riesce a controllarla e a servire ancora Parisi. È andato Graci, La giocata di Bonamaison con la palla messa sul secondo palo. Reciproche strattenute tra Barbara e Maltese. Palla che esce. Le panchine, partendo da quella del San Giorgio Piana, che porta con sé Pileri, secondo portiere, poi Milizia, più per onor di firma che altro, poi Alaimo, Sinagra, Cintura, Pizzo, Zummo, Liga e Mario Tricoli. In panchina invece per il Partinico Dace il secondo portiere Sar, poi Miceli, Zerillo, Marino, Elia Marino, non confondere con Davide Marino che è il numero 11 in campo, poi Viviano, Paradiso, Olaoie, Bargione e Gancitano. Si prova a tenere palla Pulizzi. Fili, c'è spazio per Barbara che deve controllare il pallone e ci riesce. Tocco subito sulla corsa per Aggio che è in fuorigioco. Allora punizione già giocata su Bonamaison, fallo di Barbara. Tanto pareggia lo Sciacca col Marsala, gol di Modou Jammeh. È arrivata anche la quinta rete della Folgore con Idrissou ed è arrivato anche il vantaggio del Gela proprio mentre eravamo in intervallo a Marineo. Attenzione qui intanto alla corsa di Torres, mette la palla nel parcheggio dell'Ali Cauli. Fili. C'è la rimessa battuta su Torres, fermato da Caciccia. Buonissima fin qui la partita dell'esterno con la maglia numero 8. Altro fallo laterale guadagnato dalla squadra di Abbenante che apprezza l'impegno della sua squadra. Dietro c'è. Intervento di Parisi su Crisantus, la fa scendere Cascione. Fili, la palla scorre, quasi si disinteressa Aggio, non arriva Marino, arriva invece Duli che appoggia a Sisei. Il lancio del portiere in fuorigioco Torres. La stoppi prima o la lasci tu che la può prendere con le mani. Qui Marino a contatto con Parisi, fallo su secondo il direttore di gara, e allora punizione. Quindi c'è movimento su entrambe le panchine. E c'è soprattutto Magip Secumbo sul pallone. Fili, Rubino, servizio per Barbara. Barbara prova i 3 Chinnici, poi tocco per Pulizia, ancora il 7. Palla allargata, poi Barbara al contrasto con Chinnici, il quale la tocca ma c'è Aggio. Secum scambia con Pulizzi. Fili avanza al piccolo trotto Fili, poi scucchiaia per Crisantus o Caciccia, non arriva né l'uno e né l'altro. Allora rimessa con le mani in zona difensiva per il San Giorgio Piana che cerca in qualche modo di innescare il suo tridente. Qui Graci con le mani, e con le mani si aiuta anche Cina su Balistreri, allora punizione. Che sta palla, Totò? No, sei così! Lascialo dietro, lascialo dietro! Qui viene sostituito il pallone. Duli. Palla per Graci. Accelera contro Marino, si aiuta anche col fisico, poi viene steso
La numero 11, una delle due mezze punte del Partinico Audace, che adesso si difende su questo calcio di punizione. Corso decide di cambiare lato, va da Chinnici a sinistra, la mette giù Chinnici, poteva anche pensare forse al tiro, la mette giù Aggio, l'arbitro fischia, Aggio non protesta, protesta un po' Secum, ed è calcio di punizione sulla palla, naturalmente col suo sinistro Giorgio Chinnici. Intanto chiacchiere a distanza tra Riccardo Benante e Marco Lo Giudice. Intanto calcio di punizione per il San Giorgio Piana. Lo sguardo concentrato di Chinnici con la palla messa in area, allontana Crisantus da ultimo stantuffo. Acquaviva, attende il movimento di Torres, lo chiama e lo serve. Torres, uno sguardo in mezzo Maltese! E non poteva che essere lui a togliere le castagne dal fuoco. Segna ancora in casa Totò Maltese e 1-0 San Giorgio Piana. La firma, la solita, l'immancabile, puntuale di Totò Maltese, che segna ancora all'Ali Cauli, lo fa esplodere ancora una volta l'abbraccio con Miliziano. L'1-0 il risultato che si sblocca, ma qui tutto nato, va sottolineato l'inizio dell'azione, la palla scodellata da Acquaviva per la corsa del Cianci Torres, che una volta tanto riesce a gestirla nel migliore dei modi e trova l'assist per Maltese. Parlavo di un tridente che andava innescato e direi che il tridente è stato innescato alla grande con il gol dell'1-0, il 10 per l'11 per sbloccare la partita. Tanto c'è Torres a terra. Dai un po' di sali da questa parte. Qui Torres anticipato, poi Balistreri, fallo su Pulizzi. Il lancio intanto con l'intervento da parte di Giorgio Chinnici. Solo! Parisi, Muovila! Gracci cerca il lancio per Balistreri, fuori gioco. Balistreri segna a gioco fermo, rischia anche l'ammonizione. Situazione da Moviola. Su questo lancio di Gracci per Balistreri. Rubino, vediamo come imbastisce la reazione la squadra di Abbenante. Aggio, spalla alla porta, toccato da Chinnici, riesce comunque a girarsi. Aggio, gran giocata, poi intercetta tutto ancora Chinnici. Corso, Duli, lancio intercettato da Rubino, poi di testa Pulizzi, di testa Chinnici, di testa Secum, prova a controllare Pulizzi senza successo. E allora Bonamaison per la corsa di Maltese che è scattato alle spalle di Rubino. La chiusura di Filippo, ancora Maltese, ancora Filippo. Pulizzi, Fili, poi Secum steso da Acquaviva, punizione. Santi! C'è stato prima un contatto con Corso che si è sincerato delle condizioni di Pulizzi, colpito involontariamente. Aggio, mentre si era mosso Barbara. Aggio, verticale, intervento di Duli. Stacca a vuoto Torres, interviene Cina. Secum, Crisantus la fa scorrere perché si è buttato nello spazio. Aggio, l'uscita perfetta di Lamin Sisei. Calcio d'angolo.
Qui l'inserimento con i tempi giusti Alaino! da parte di Aggio. C'è una palla con il contagiri di Najib Sekoum. Occhio all'angolo, lo batterà Aggio. Mentre prepara la prima mossa Mr. Kinnish, si tratta di Alaimo. E Aggio quasi catechizza il pallone prima di andare alla rincorsa e alla battuta. Pallone sul secondo palo, a voto tutti. Tanto deve arrivare il pallone mentre c'è un giocatore a terra. Esce Maltese. Scusa, Torres. Giocate. Vabbè, non la ricordavo. Ho avuto un Come me la ricordo? mi è saltato un battito. Mi è saltato un battito. Ora ti metti completo. Raga, la partita è lunga, ci siamo, dai. Qualche problema Ciccio, per prendilo qua, Torres. sì, veloce. Com'è Agu? Veloce. Ok. Agu! Com'è Agu? Agu! Tanto dialogo Mister Capitano Ora! in casa San Giorgio Ok. con Corso e Chinnici Io l'ho detto. a rapporto. Lo stiamo preparando. Aggio nel frattempo Appena ha ricevuto delle cure, qualche problemino, ma ora Agu! sembra tutto ok. E chiedi di entrare appena gioca. Buona Signore, Maison può il giocatore entrare, a signore. terra. Vai Agu. Qui di testa Feli. Poi arriva Torres con il controllo a seguire. Sempre Torres, corre verso l'area. Torres cerca luce, va a calciare. La palla che va fuori. Tanto è tornato Agustin Bonamaison. Giorgio. Ce l'hai largo, Gioca. Cina. Con lancio lungo a cercare Crisantus, stacca Parisi, poi Aggio di testa per il suo numero 9 che prova ad arrivare, Parisi non è d'accordo e allora andrà con le mani, praticamente una specie di corner con le mani per fatti di Caudace. C'è la rimessa per Caciccia. Cercato Pulizzi, trovato Acquaviva, angolo. Gliel'hanno data. E angolo dunque Marcature due. il secondo di questa ripresa per il Partini Caudace. Alla Sentilo. battuta dovrebbe trattarsi di Marino. Pallone sul primo palo, Parisi di testa, fallo laterale ancora per la squadra di Riccardo Abenante. Con le mani Caciccia. Agu alle spalle. Sekoum controlla in qualche modo, poi torna da Caciccia, tocco di Maltese e altra rimessa verso l'area questa volta. Pulizzi prova a liberarsi, viene fermato, poi Sekoum, tiro bloccato dalla Minsisei. Invia Sisei dalle parti di Balistreri, non parte bene dal suo piede destro il rilancio. Play, Piero. Portala. Fammi giocare là. Portala, chi la vuole. Qui l'anticipo di Corso, poi in qualche modo Marino alla fine recupera la palla il San Giorgio, ma Balistreri non riesce a giocarla sul Maltese.
L'anticipo poi di Duli su Crisantus, arriva Secum, arriva ancora il 9, poi Corso, poi Duli, si lotta su ogni palla, prova a correre Maltese, Rubino con l'anticipo, Vai, Duli, lascia, dai, è rimessa, lascia Iaggio. con Duli che la lascia a Chinnici, torna nella sua zona di competenza, il centrale albanese. Con le mani Giorgio Chinnici verso Maltese che la controlla, poi Bonamaison, uno sguardo in mezzo, allontana Cacicia, un anticipo su Torres, poi Parisi, alza questo colpo di testa per far rimettere bene i compagni, altro colpo di testa di Chinnici, poi Filì, Secum, Barbara, controllo orientato e il lancio non arriva Aggio, arriva Duli in fallo Signore, laterale. alla prossima cambio. Signore, alla prossima. Pronto Alaimo, mentre palleggia Rubino, Barbara, Secum, ancora a scodellare verso Aggio, il palleggio su Chinnici, è passato Aggio, adesso Corso davanti a lui, Aggio con la giocata, lo scambio, ancora Aggio, va giù, non c'è fallo, poi rimasti a terra sia lui che Duli, e poi il fischio. Mentre c'è ancora a terra Cledian Duli, Dottore, veloce. chiamato l'intervento dello staff sanitario del San Giorgio. Piano. Ciccio. Gesto poco equivocabile da parte di Corso su quello che è il problema. Corso a Duli. È pallonata, c'è. Pallonata. Ah, ok, Tanto il 3-1 dell'Accademia sulla Don Carlo col Dioddo, il 6-0, anzi 7-0 della Folgore, perché Idrissu ne ha fatti altri 2. E c'è anche l'aggiornamento su San Vito Lascari, 5-1 il risultato. Ora noi, tu hai riferimento all'esterno di centrocampo. Giocano 3, 4, 2, 1. Tra l'altro c'è anche una bella partita nell'altro girone, nel girone B, quella tra Vittoria e Milazzo, e per il momento la situazione È fuori Duli. è di parità sul Bravo, Totò. 2-2. Signore, aspetta, signore. Tanto torna la parità numerica con l'ingresso di Duli, Rallentalo. palleggia il Partini Caudace, 19esimo in corso, quasi scaduto nel secondo tempo. Interviene Bonamaison, poi Balistreri per Torres che gestisce, si è buttato nello spazio maltese, la palla è per lui, Barbara è in vantaggio anche Cascion. L'ultima corsa, Santi. Filì per Secum, Bravo, Agu. ancora Filì, Dietro, Agu. Cina, Agu controllo dietro. e tocco per Cacicia, pressato da Graci, fallo di Graci, calcio punizione, è il momento di Alaimo. Esce Torres al 99%. Cambio che arriva dopo. Filì. Rubino. Filì. Mentre si accendono i riflettori alla Licaudi e riceve palla Barbara. Avanza Filì, Secum, cerca Barbara, lo trova. Si è buttato nello spazio Filì, la palla è per Aggio, intercetta Bonamaison che appoggia indietro a Sisei. Non comoda questa palla, la gioca in qualche modo Sisei, Maltese in fuorigioco. Allora cambio per il San Giorgio, il primo cambio della partita, minuto 66. Esce l'assist-man Santiago Torres, che non segna ma si rende comunque protagonista. 65 minuti erano previsti A 2. Tanto passa al 3-5-2 il San Giorgio con Parisi e Chinnici, Braccetti con Graci
esterno a destra e con Alaimo esterno a sinistra. Adesso l'attacco compongono Balistreri e Maltese, l'attacco praticamente degli ultimi 2 mesi del San Giorgio Piano. Barbara a Secum, cambio gioco dove c'è Graci che interviene di testa 2 volte. Balistreri, spizzata per Maltese che si inserisce tra le linee, Maltese con la palla per l'inserimento da parte di Graci che va a calciare, blocca Cascione. Tanto occhio perché si è fatto male Maltese. Palla in verticale, Chinnici con calma. Ora Mason, Alaimo la mette fuori, si è fatto male Totò Maltese. Attenzione. Minuto 67, a terra l'autore del gol. Muovita là. Approfittano per dissetarsi le 2 squadre. Buonaci! Rifiataci! Tanto è alle viste un cambio anche nella Partinico e l'interessato, almeno dal punto di vista dell'uscita, dovrebbe essere Secum che in giro per il campo con la fascia. Intanto accorcia ancora le distanze alla Don Carlo. 3-2, gol di Cossentino. Ma siamo praticamente ai titoli di coda di questa partita che ricordo potrete seguire per quanto riguarda i minuti finali sul canale YouTube di Sportisili TV. Stessa cosa anche per quanto riguarda, oltre a questa gara per l'appunto, anche quella tra Super Giovane Castelbuono e Castellammare, ferma sullo 0-1. Tanto è finita la partita a Trapani, quindi 3-2 la vittoria dell'Accademia, la seconda vittoria consecutiva sotto la guida di mister Alberto Amoroso. Tanto torna la parità numerica, è rientrato Maltese, c'è l'entrata su Balistreri, si gioca Graci. Parisi che dà una mano da braccetto, viene fermato senza fallo, si gioca anche in questo caso, rimessa San Giorgio Piano. (21 più recupero alla fine). Parisi, corso, alza la testa, va addirittura a calciare, viene respinto il suo tiro, la palla può diventare buona per Alaimo, in qualche modo arriva ma Barbara lo anticipa e l'arbitro che fischia. Girati qua! Non la buttano, giocano, quindi stiamo qua. Appena escono sul quinto, quarto, La giocata di Fili. Rubino, Ora! Aggio, spalla alla porta, fermato da Chinnici per poter entrare, Bonamaison che però non ci arriva. Allora Aggio prova a far correre Marino, la mette fuori Duli. Palla. Rubino! Qui la rimessa ancora per il Partinico con Barbara che appoggia a Rubino. Alza la testa Rubino, lancia lungo verso Crisantos ma la palla è troppo lunga, arriva a 6 a correre lungo la linea della sua area di rigore. Gioca Giorgio! Parisi! Tanto stanno per entrare con la maglia numero 15 Miceli Lami! Gioca! e con la maglia numero 28 Elia Marino, quindi doppio cambio alle viste per Benante. 19 più recupero dalla fine. Bravo Agu!
qui Bravo, morte, c'è, la giocata da parte È fuori. di Davide Marino, troppo lunga, ora i cambi. Grande Ciccio. Già pronto ad uscire Secum per fare posto al numero 15. Miceli. Tu adesso, no, seconda mi dobbiamo andare, 11 e 28. Ok? Staffetta tra i due Marino, fuori Davide, dentro Elia. Passa da 4. Vale, fai passo, vale. Oh, stai là, Eli. Grazie! Blocca, 2, alto. Buona. Davanti Roni, poi non mettere Roni. Metti davanti. Rimessa per Giorgio Chinnici. Alla ricerca di Corso che restituisce palla, Chinnici direttamente in fallo laterale. Ce la siamo vista brutta, ma è andata bene, dai. Bravo, Agu. La doppia. Bravo. Abbiamo potuto notare la precisione del calcio di Giorgio Chinnici. Voleva prendermi, ma ha preso. Andiamo in cronaca. Cina col lancio, ancora Chinnici, questa volta verso il campo. Corso. Muovila. Sisei. Parisi, vieni a giocare, Ciccio. Batte male questa volta col Vieni a destro. giocare. Diversi errori in realtà da parte di Ramin Sisei in fase di Rubino. impostazione. Va bene. Cina. Qui la palla recuperata da Balistreri, c'è però Fili che va a lanciare. Chinnici di testa dalle parti di Barbara. La palla. Bravo. Barbara prova a passare, lo ferma per un attimo Lemo. Spera che però arriva dalle parti di Aggio. La palla, Aggio da fermo praticamente, prova a puntare a Lemo, non ce la fa, fallo laterale, a terra Bona Mason. Sinagra. Aspetta, vediamo se chiede qui. A prescindere deve entrare. Tanto è pronto Mattia Sinagra. Via numero 15, seconda mossa, anche in questo caso un po' forzata. Cambio, signore, cambio. Cambio. Dai Mattia, dai Mattia. È costretto a lasciare il campo Agustin Bona Mason. Importante Mattia, importante. Vieni, Domi. Alaimo, gioca mezzala. Mezzala. Dai, numero 6. Numero 7. Mezzala. A posto di Asu. Ok, Pica è anche abbastanza scocciato. Sinagra. Agustin Bona Mason. Tanto c'è il fallo laterale per Barbara verso l'area, prova in qualche modo a girarsi Rubino, spazza via Chinnici. Balistreri con l'aggancio, gran controllo qui di Piero Balistreri, poi pallone calciato ancora via da Chinnici. Sale il San Giorgio, attenzione a Fili che colpisce di testa dove c'è Cascione. Mettiamoci bene, oh, aspetta. Cina per Rubino, scambiano ancora i due, poi palla usata male dal numero 5. Ce l'ha lui. Sinatra devo uscire. Chinnici lungo su Balistreri, va giù, si gioca. Maltese cerca compagni da servire, Maltese affrontato col fallo per Rubino. È giallo per Rubino. Gli regali una punizione, che cazzo me ne frega? Giusto, Matti, vai a Matti. Personalità, Matti.
Ciccio. 15 minuti. Leo, prendi un po' di mezzo. Va bene lì, arriva lì, controlla e cerchi. C'è Giorgio Chinnici sulla palla per questo calcio di punizione per il San Giorgio Piana. Pallone che spiove, colpo di testa da parte di Marino, poi Pulizzi prova a far correre Aggio, corso con l'anticipo. Rimessa di Barbara su Pulizzi, lo scambio con Marino, poi tocco per Crisantus che si abbassa per ricevere. Controllo a seguire qui, sbagliato e alla fine prova a intervenire Graci. Pulizzi ancora, Graci questa volta non arriva, ci pensa Acquaviva, è rimessa. Rimessa per Miceli, viene incontro Aggio e controlla, evitato Corso che commette fallo secondo l'arbitro. E allora occhio a questo calcio di punizione per il Partinico Dace, 13 più recupero alla fine. Oh, rientro Giorgio! Gio! Scalalo! Occhio Parisi, occhio Giuli, Levo! Parisi! Intanto il calcio di punizione con la palla che arriva, allontanato da Balistreri, poi Pulizzi, forse anche un po' strattonato, si gioca. Maltese prova a correre, viene fermato col fallo e c'è il giallo per Miceli. Signore cambio. Tanto c'è un cambio. Esce Crisantus e scocca l'ora di Mattias Bargione. Davanti. Entra 19, 9-19. Giocatore di qualità, rimpicciolisce un po', alleggerisce un po' l'attacco, forse per cercare un po' di dinamismo, perché il San Giorgio vuole chiudere la partita, inevitabilmente concede forse qualche spazio, almeno questo nei desideri di Abbenante. Ultimi 11 minuti più recupero, Sisei batte lungo, Cecina che tiene tutti in gioco, poi colpisce di testa, Balistreri, Graci con un tocco difficile da spiegare e da comprendere, interviene però Alaimo, poi Chinnici, virata per evitare Bargione, tocco per Corso, gran giocata qui da parte di Chinnici, poi Corso alza la testa, guarda l'arrivo di Sinagra, Sinagra verticale, lo scambio che si chiude con Alaimo, la gioca su Chinnici, cambio gioco a destra da Graci, controllo e colpo di testa. Il duello con Miceli, ultimo tocco del numero 15 che poi allontana il pallone rischiando qualcosa, perché un arbitro un po' più severo poteva anche punire e sarebbe stato il secondo giallo. Metti la terra. Gioca. Alaimo. Gioca. Poi Cacicia al duello con Acquaviva che ne esce vincitore, la palla esce, reclama il fallo, non lo tiene. La battuta che verrà eseguita da Miceli, se ho visto bene. Ripete questo. Poi Giorgio, non ci abbassiamo! Filì per Rubino che va a battere più lungo che può. Chinnici col controllo orientato, altra palla spazzata, vediamo dove arriva. Arriva alle spalle della panchina di Abbenante.
E c'è Rubino che lascia a Barbara. Caciccia che adesso gioca in mezzo al campo. Intervento da parte di Alaimo che poi prova a passare, non ci riesce. Balistreri ancora su Alaimo che prova a far correre Maltese, non vuole forzare qui Maltese, visto il problema di prima. Allora riparte ancora. Riparte Nicaudaci con Pulizzi che viene a prendersi il pallone al posto di Secum. Rubino prova ad accelerare, poi ancora servizio in verticale, prova a correre Aggio, gli taglia la strada Duli, poi ancora Chinnici a lasciarla scorrere. E sarà rinviato al fondo per Lamin Sisei. Mettiamoci bene prima, oh! Corso, Bravo, Cei. palla di prima, non trova compagni. Cina. Rubino. Lamin, aspetta un Fili. po'. Va pieno, stringi Rubino. Totò, bravo Totò. Bravo, Fili vai, adesso Dani. pressato da Maltese, riesce a giocarla su Cina. Cina col tocco d'esterno, la palla torna da lui dopo la chiusura da parte di Graci. Pulizzi Bravo, Cei. apre su Rubino. Rubino riesce ad allargare la palla per Barbara che propone il cross. Tentativo di sforbiciata di Marino, poi colpo di testa! Ha pareggiato il partito Dace. Ci ha pensato Miceli. L'ingresso dalla panchina è 1-1 all'Ali Cauli. È rimasto fermo Sisei. Esplode la squadra ospite. E parità all'Ali Cauli. A 7 dalla fine più recupero. Dai, dai. Inaspettato perché il termometro della gara sembrava a disposizione della formazione di casa, poi all'improvviso una giocata sulla destra e il gol da parte di Miceli, entrato alla panchina, che non era entrato bene perché si era beccato subito un cartellino giallo, ma poi l'ha messa bene di testa sul secondo palo e ha pareggiato. Parti di Caudaci, un cambio per parte adesso con Viviano Piero. tra gli ospiti e con Liga dall'altra parte. C'è Balistreri. Esce Aggio ed entra Viviano. Esce Balistreri, entra Liga dall'altra parte, si va a ricomporre la coppia Bargione-Viviano che abbiamo visto con la maglia del Cruz Palermo già dalle giovanili. Adesso c'è Liga accanto a Maltese, altro ex San Cataldese, Vincenzo Liga. Sinagra sbaglia il tocco, vediamo anche l'energia della partita se cambia ancora. Corso, chiude Barbara che appoggia a Cascione, c'è la pressione di Maltese, Cascione la deve giocare subito, la mette in fallo laterale, ultimi 5 spicci da giocare. Vai, raga, oh! La rimessa di Chinnici, si può girare Liga, il dribbling del 19 che poi va giù, non c'è fallo su di lui da parte di Marino secondo l'arbitro. Poi sarà rimessa. Corso, Chinnici, il cross, colpo di testa di Filì, poi prova ad arrivare Alaimo, fallo secondo l'arbitro, calcio di punizione, il contatto con Rubino sulla testa del numero 14. Va quella! Occhio, sveglia! Sveglia!
E attenzione a Chinnici perché da lì secondo me calcio. Occhio che calcia, occhio Antonio! E infatti 4 in barriera, con un occhio in particolare sul primo palo, infatti è leggermente oltre la perpendicolare del primo palo la barriera. Corso e Chinnici sulla palla, fischia l'arbitro. La rincorsa la prende Chinnici che cerca il primo palo, non lo trova per pochissimo. Dai, Matti. Ultimi 3 minuti e spicci prima della segnalazione del recupero. Sta preparando un altro cambio a Benante. Stacca Rubino di testa. La palla da Chinnici che la palleggia. Dove c'è Corso? Al lancio. Poi la prova a staccare viene anticipato. Poi ancora Ciccio Corso. L'intervento di Viviano per Barbara. C'è l'entrata qui in ritardo di Sinagra. Fallo ingenuo. Mentre c'è la punizione già battuta. Bargione prova a passare, tocco di Corso a fermarlo, allora prova a ripartire ancora una volta il San Giorgio Piana, ma ancora Bargione si trova sulla traiettoria. È pronto il cambio di Zerillo nella Partinico Audace. Maltese anticipato da Cina, poi prova a passare Liga trattenuto, altro calcio di punizione, 2 alla fine più recupero. Ci prova il San Giorgio Piana. Buona Liga, buona, dai, oh! Dai, raga, oh! Liga, dai, Liga! Va bene, Liga, oh! Non fare fallo! Liga! Vai! Tanto arrivano i primi finali, 5-1 del San Vito sull'Ascari, 1-1 tra Sciacca e Marsala. Naturalmente l'attesa per i piani alti della classifica è relativo alla gara tra Marineo e Gela, anche per vedere con quale risultato arriverà alla prossima partita, quello che è il prossimo avversario del San Giorgio Piana, ricordo, ore 15 di mercoledì. Sali che ti porti tu, vai! Naturalmente partita che potrete vedere in diretta per la ripetizione di questo incontro. La vedo per la 6ª giornata. Campionato di eccellenza in diretta sul canale YouTube di Sportesi di poi sabato San Giorgio Piana ospite della Parmonval. Vai Giorgio! Occhio a questa punizione per il San Giorgio Piana. Chinnici con la rincorsa colpisce in pieno la barriera, poi prova ad arrivare, viene fermato, c'è forse un contatto, si gioca, prova a tenerla in campo senza riuscirci Miceli. Allora si torna dalla Minsi 6 che la controlla sulla pressione di Viviano, va al lancio lungo di testa Parisi che in qualche modo attutisce, poi indirizza verso una campo avversaria, ma c'è Pulizzi. Ora Parisi, Sinagra con il lancio, colpo di testa di Rubino, poi Sinagra in fallo laterale. Non c'è, qualcosa in più, diamo qualcosa in più, non c'è. 5 minuti, raga! Oh! 5 minuti! 5 minuti di recupero assegnati dal signor Narcisi. Caciccia, contrasto con Corso, per la palla rimane in campo, prova ad uscire, palla al piede Sinagra che va a lanciare, dove c'è Maltese, il controllo col petto, ma ha capito tutto Filì che va giù e subisce il fallo. Già prima cadeva, oh! Giocano Totò! Giocano Liga! Occhio Giorgio, occhio Gio! Pulizzi la gioca su Caciccia che ha spazio per controllare e girarsi. Miceli, Caciccia, ancora per l'autore del gol del momentaneo 1-1. Sali, Sinaga, vieni, Sinaga! Cascione, la gioca corta su Cinalo, mette un po' in difficoltà. Cinalo opta per il lancio lungo, controlla Corso. 4:20 da giocare. Corso sventaglia, è partito in posizione regolare. Anzi no. Liga. Buona Liga, bravo Liga! Ed è la punizione. E allora temporeggia, non ha fretta. Antonio Cascione. Liga!
Girati, Licio! Va bene, girati! Andrà alla battuta il numero 1 del Occhio, Partinico. Occhio giù! Forte Anto, forte, forte Anto, forte! La battuta di Cascione. Stacca Duli che in qualche modo arriva. Poi Viviano. L'appoggio indietro di Sinagra per Chinnici. Arriva Laimo. Controlla a seguire col tacco. E palla in verticale. Prova a correre Liga. L'anticipo di Fili. Poi allontana in qualche modo Cina dalle parti di Corso, che la appoggia su Graci. Graci ha ancora energia per correre. Appoggia ad Acquaviva. Cercato ancora Graci che prova ad arrivare. C'è però l'anticipo da parte di Pulizzi. Siamo praticamente alla bandierina. Acquaviva con un altro importante recupero. Il cross deviato. Arriva dove c'è Maltese. Spalla alla porta. Maltese si può girare. Va giù. Non c'è nulla. E allora Parisi prova a vincere il rimpallo ma non ce la fa. Allora attenzione alla ripartenza perché c'è Viviano. Viviano contro Duli. Prova a passare ma Duli dice non si passa di qua. Barbara. 1 contro 1. Arriva in suo soccorso Marino. Il tocco è per lui. Marino con il cross palla che arriva in area. Parisi con Sisei a dir poco incerto. Pulizzi. Cina la vuole giocare avanti perché vuole avanti la sua squadra. Di testa Duli. Poi Pulizzi. Apparecchia per Barbara. Barbara fronte alla porta. Viene pressato e fermato. La palla rimane in campo. Buona giocata qui da parte di Sinagra. Il lancio a cercare Maltese che non sa dove va la palla. Di testa c'è Cina. Poi Fili. Appoggia Cascione. E Crampi per Fili. Non ci credo che è grande, se non è Quanto manca, vedi? Uomo contro va a 3.000 all'ora, non sa controllare un pallone. Ma ne buttalo! Se la butti avanti sei 100 volte più veloce. Oh, sono parati Si rialza Fili. Vedremo anche se ci sarà un supplemento di recupero. Ovviamente il recupero in più, giusto? Ah, ce la puoi Corso la restituisce agli avversari. Sta per scadere il 4° minuto di recupero. Quindi 1 da giocare. Vedremo, ripeto, se verrà aggiunto qualcosa, visto il problema del Corso a Fili. Intanto l'errore in fase di disimpegno del Partinico e corre Acquaviva. Ultime speranze di vincere la partita per il San Giorgio. Corso. Tocco, deve arrivare all'indietro Graci, che ormai agisce da ala giunta. Attenzione a questa palla, non evita, anzi evita il calcio d'angolo Cascione. Ha potuto anche prendere la palla con le mani, visto che non c'era stato un retropassaggio. Cascione con rinvio più lungo che può. Non può arrivare Bargione, c'è Graci in qualche modo. Poi il controllo dalle parti di Caciccia. A contatto si gioca. Miceli. Bargione con la giocata che però non viene seguita dai compagni. Allora prova a correre Alaimo. C'è la trattenuta, c'è il fischio, c'è il fallo. Non c'è il giallo per Elia Marino. Mettila giù! Alzati! Alzati veloce! Corso per metterla in mezzo. Non sale Duli, sale invece Parisi. Sale Chinnici anche in area. Battuta di Corso sul secondo palo. Si ostacolano un po' tra compagni giocatori del San Giorgio. Poi la palla esce dal rettangolo. Con Rubino che fa questa chiusura molto molto importante. Cascione per la battuta, ma ormai stanno scorrendo i titoli di coda su questa partita.
con il rilancio di Cascione e il triplice fischio. È finita la partita, è 1-1 per San Giorgio Piane. Partinica Audace muove ancora la classifica, la squadra di Abbenante perde una grande occasione, quella di Chinnici. Ci sono però gli applausi da entrambe le parti, perché comunque è stata una partita viva, vibrante e intensa, e muovono entrambe la classifica. Si avvicina alla Don Carlo Misilmeri la squadra di Chinnici, allontana ancora un pezzettino in più la zona pericolosa, quella nero e verde, oggi bianco, nero e verde. Dunque chiudiamo con il risultato finale dallo stadio Alicauli di Piana degli Albanesi, con San Giorgio Piane e Partinica Audace che hanno pareggiato per 1-1. I gol tutti nella ripresa, Maltese per i padroni di casa in avvio di ripresa a 6 dalla fine, il pareggio di Miceli. Da Francesco Cammuca dallo stadio Alicauli di Piana degli Albanesi è tutto, grazie per averci seguito, appuntamento alla prossima. Fabrizio.